Diamo un'occhiata in giro. Sarà stata opera mia. È possibile. Solo lui può dirmi che è successo. Devo sapere! Un altro cancello. Vediamo se si apre. Siano davvero rovine dei decaduti? Non le definirei rovine. Sono perfette. Come appena costruite. Hai mai visto una... Start you. Run! Non c'è un problema. Wait a me. Ha! Ha! Sì, sì. come fanno funzionare ancora come tutto il resto probabilmente le rovine erano così prima dell'estinzione non sarà facile no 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 Grazie a tutti. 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 Se lo seguiamo non potremo mai saperlo. Forza, cerchiamo ancora. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Così va meglio. No. Grazie a tutti. No. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No. No. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No. Grazie a tutti. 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 Così va meglio. Già meglio. Allearmi odino. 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 Chitano! Ecco, è a stella! È la nostra occasione! Ecco, prendi! Così va meglio! Proveller, scene! Proveller, scene! Grazie a tutti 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 Qualcosa Grazie a tutti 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 Grazie a tutti